15 anni dopo ritorna il grande rugby allo Stadio Friuli, Blue Energy Stadium, così etichettato. Sabato 9 novembre ci sarà spazio per il test match tra Italia e Argentina, i famosi Pumas che tante approvazioni hanno raccolto nella recente campagna contro Sudafrica, Nuova Zelanda e Australia. Abbiamo con noi, anche una parola abusata, un'icona del rugby italiano, il friolanissimo Alessandro Zanni, che comunque da un ventennio opera in Veneto. Un'impressione su questo avvenimento: tu c'eri 15 anni fa in occasione dell'ultima gara col Sudafrica, organizzata, ricordiamo, dal patrono Enzo Cainero. 15 anni dopo ritornano i colori azzurri, che effetto ti fa? Sicuramente un effetto particolare. Fu bellissimo all'epoca essere la partita da giocatore nella cornice del Friuli contro il Sudafrica. Fu un'emozione per me, che essendo proprio nato, cresciuto a Udine e avendo proprio iniziato a giocare a rugby in questa città, giocare di fronte ai parenti, amici, all'inizio proprio non ci credevo, e fu un qualcosa che mi cambiò quasi totalmente la visione della partita. Adesso torno ovviamente con altri occhi, con gli occhi di uno spettatore, e credo che la sfida che ci attenderà sia importante, perché andiamo a giocare contro una squadra forte, come dicevi prima, anticipavi prima, che dal punto di vista del gioco ha fatto molti passi in avanti, ha battuto Nuova Zelanda, Australia e Sudafrica in quest'estate, e quindi una sfida molto dura da questo punto di vista. Però siamo una nazionale in crescita anche noi, abbiamo mostrato molte cose buone, abbiamo ottenuto risultati molto positivi quest'anno. Diciamo che questo novembre per me sarà un po' un esame di maturità, perché dobbiamo confermare quanto di buono fatto, e abbiamo 3 partite difficili, ognuna in un suo contesto, perché ovviamente l'Argentina, squadra latina come noi, c'è molta rivalità fra le due nazioni. Poi andremo a giocare con la Georgia, squadra che da sempre vuole entrare nelle 6 nazioni e da sempre fa il nome dell'Italia per prenderne il posto. E poi ci sono gli All Blacks, che è sempre una sfida affascinante, perché giochiamo contro i migliori al mondo, anche se nel ranking adesso non l'hanno dimostrato. Quindi un novembre importante, partendo dalla prima partita. Io spero che la cornice del Friuli, che è uno stadio bellissimo, possa portare bene la nazionale e farla iniziare questi test col piede giusto. Ecco, hai risposto alle 2-3 domande che avrei voluto farti in seguito, ma te ne faccio una ultima. Non so, probabilmente sarai aggiornatissimo, pur lavorando per la Benetton, sul fatto che la Rugby Udine ha un nuovo direttivo, quindi sta iniziando un nuovo corso, quindi nel giro di 3 anni pare vogliano tornare in A1. E il tuo pensiero? Sai, io sono stato il giocatore che dalla Serie B nel 2003-2004 li ho riportati insieme ai vecchi giocatori, che saluto e spero vedano questa intervista, in Serie A. Per me che il rugby Udine debba stare in un posto, in un livello alto, secondo me è importante, perché deve essere la squadra un po' trainante per tutto il Friuli Venezia Giulia. È la squadra storica del Friuli Venezia Giulia e deve tornare a essere la squadra più importante del Friuli Venezia Giulia. Ha tutte le carte in regola col nuovo corso per farlo. Spero possa accadere, perché per quello che è il movimento rugbystico in generale è una città importante. Io sono sempre molto legato, anche se purtroppo per motivi lavorativi sono distante da Udine, ma credo che a livello sportivo debbano e possano crescere per tornare a un livello che compete alla Rugby Udine. La prima uscita ufficiale del neoeletto presidente della FIR, Andrea Duodo, sarà a Udine il 9 novembre in occasione di Italia-Argentina, il test match. Presidente, cosa ci dice a proposito di questo suo battesimo? Sono molto emozionato, non vedo l'ora che arrivi il giorno della partita, e sono molto contento di farlo qui, in uno stadio bellissimo, in una città bellissima, e quindi sto contando i giorni. C'è un accordo triennale, quindi vuol dire che non sarà un mordi e fuggi? Assolutamente no, anzi spero che si protragga anche per altri 3 anni e insomma gli anni a venire. È una cosa molto importante giocare a rugby, fare sport in una città di sport.
Sarà sicuramente al corrente del nuovo corso anche della Rugby Udine, con la nuova presidenza di Andrea Cainero e l'ingresso di altri soci, diciamo così. Come vede questo nuovo progetto? Molto bene, molto bene, sono poi stato informato da Luca Diana con cui ho un rapporto diretto, quindi non vedo l'ora anche lì di vedere gli sviluppi. Abbiamo già avuto l'opportunità di conoscerci, quindi rafforzeremo questo legame. Ecco, per tornare all'aspetto agonistico, tecnico della partita, cosa possono aspettarci gli appassionati di rugby e non, che magari verranno a scoprire magari questo vostro sport? Un grandissimo spettacolo, una nazionale come la nostra che è in crescita, una nazionale argentina che comunque è già diciamo confermata la crescita da tantissimi anni, che viene da un championship dove ha battuto le 3 migliori squadre dell'emisfero sud e del mondo, e niente, è una sfida molto emozionante, due nazionali latine, quindi ci sarà anche dei contenuti molto importanti. Grazie.